motori riporta in vita un'epoca che continua a far sognare generazioni di appassionati che si sono date battaglia alla 9ª edizione della Marca Classica. La corsa organizzata da ACI Treviso è valevole come sesto appuntamento del campionato italiano regolarità autostoriche. La gara è proprio molto combattuta, molto tecnica, quindi è apprezzata perché sicuramente insomma, il nostro parterre di piloti, di concorrenti insomma, sono tra i migliori. Gli equipaggi partenti sono 50 per quanto concerne la Marca Classica, quindi la gara di campionato italiano, e 22 per la turistica. Tutti top driver, quindi è una iniziativa che riscontra tanto successo a livello nazionale e ci fa piacere. Gli equipaggi provenienti un po' da tutta Italia sono partiti dal BHR Hotel di Quinto di Treviso per poi toccare Castelfranco Veneto, Molinetto della Croda e tra strade panoramiche e prove di precisione giungere a Follina all'agriturismo La Dolza per un pranzo conviviale. Queste sono iniziative che attraverso lo sport puntano molto sulla valorizzazione in questo caso della marca trevigiana, non solo dal punto di vista turistico, quindi paesaggistico, ma anche dal punto di vista culinario, perché tutti gli equipaggi hanno giustamente il diritto e anche il piacere di poter gustare nelle pause qualche piatto tipico. Questi sono concorrenti che facendo il campionato italiano girano l'Italia in lungo e in largo e quindi oggi sono qui a Treviso e quindi fargli vedere le cose che vogliamo, che ci teniamo dal punto di vista turistico qui a Treviso è un'ottima cosa. Auto dal fascino senza tempo, equipaggi agguerriti e una sfida entusiasmante. Che auto è? È una Lancia Lambda del 29, questa è stata immatricolata nel 29 in Australia perché la regina a quel tempo dava ai suoi funzionari questo tipo di macchina, poi dopo è venuta in Olanda e io l'ho presa in Olanda 10 anni fa e adesso mi sto divertendo qui nelle colline di Valdobbiadene, poi faremo la 1000 miglia. Il percorso è sempre bello, sempre molto tecnico, bellissimi paesaggi, quindi ci ritorneremo. Va bene? In bocca al lupo. Si ripassa il percorso? Ho fatto una sorpresa. No, stiamo controllando i nostri errori. Com'è andata fino adesso? Ma sì, siamo partiti non bene. Forse stiamo migliorando un po'. Bella, avvincente, difficile e se riuscissimo ad andare bene è ancora più bella, più avvincente, molto più facile. E per la cronaca ci sono riusciti davvero perché il duo piacentino composto da Gianmario Fontanella e Giovanni Scarabelli con la Fiat 514 Sport del 1930 portacolori della scuderia MNT25 si sono aggiudicati la vittoria della Marca Classica 2026 dopo 7 anni consecutivi di dominio dei fratelli Scapolo. Sempre loro il miglior tempo anche nella Power Stage tra le mura di Treviso ed è già grande attesa per l'edizione 2027, la 10ª che si preannuncia ancor più spettacolare.